Che bello sto gioco, a me piace tantissimo però A che non piace sto gioco? Nessuno! Anzi no, speriamo di non incontrare i cracker No raga, io voglio vedere tutti i pesci bellissimi Ma il cracker non ci fa a momento Il cracker penso che veramente mi spacca Dunque, io vorrei... Salve signora Aspettate Ok, uscite fuori, mettetevi qua sulla sabbia Davanti a me, voglio vedervi La ciurba! Siamo una ciurma di donne stasera Io sono armato pure! Hai sarmato, attenzione C'è la possibilità di farsi a vedere da soli, Cico? Tu lo sai? Quando fai le emote, ti vedi? Facciamo questo, eccomi! Sono qui con il mio vestito da verme Aspettate, mi metto al sole perché non si vede bene Ecco qua, questa cosa va fatta bene Ecco qua, ah Sto vestito me lo son sudato come poche cose Nella mia nuova E' un bel vestito questo Posso dire lo stesso del mio? Peccato che Stregatto è così Io son bellissimo! Streg, tu c'hai il vestito base Sei basico Che schifo Non sei più brutto, Streg! E' brutto, Streg! E' bruttissimo! Nessuno ti vuole avere in compagnia Non ti preoccupare, Streg, perché noi adesso lavoreremo per avere i soldi per farti diventare un vero pirata Mamma mia! Intanto vorrei far vedere il mio bellissimo fucilone Ultimo è stupendo! E' molto bello! E poi c'è anche la spada Molto bella Anche questa è bella, guarda anche la mia bella Molto bello Come si fa a togliere le armi? Boh Eeeh Che cosa si fa? Vediamo Mi sa che non si può Boh Eeeh Vabbè Vabbè la tieni fuori Io non mi ricordo più nessun comando Ragazzi Oh no L'unica cosa Vabbè non prenderlo Allora Come prima cosa Se vuoi Vai sulla nave Guardi la mappa E mi dici dove sei Così arrivo Oh certo Ci siamo Quello di cui stavo parlando Ragazzi il gioco sta andando bene, vero? Sì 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 Sto guardando io Io lo sto guardando con l'occhio sinistro Ok, perfetto Perché? Dunque Perché col destro guarda il gioco Esatto Qui ci sono le missioni Dov'è la tavola? Ecco la di qua Dunque io sono Eeeh Ok, mi dici solo il nome Della cosa Sono proprio al centro Dove c'è scritto The Ancient Isles Oh mio Dio Ma che esiste? No, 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 è vero Sono all'avamposto Plunder Scusami Avamposto Plunder? Dovevo Dovevo zoomare Che sei vicini? Chiaro Eeeh Qua c'è abbiamo Io È vero però Il cacciatore abbiamo Altrimenti abbiamo di qua Il signore questo qui Che è Chris Cosa fai Chris? Tu cos'è che fai? Ragazzi È massimo esperto Ci devo riprendere un po' la mano Raga Ok Lui è uno che sa tutto La merce Tu c'è la merce Ah, tu c'è le pitture facciane È un negozio di abbigliamento I vestiti I vestiti Ah Vestiti Guarda qui che bello Vedi? Io ne ho urgentemente bisogno Mi mancava la benda dell'ombrico oceanico Comunque Ma no non la voglio Però c'è anche il cappello dell'ombrico Ma le benda non sono tanto belle Il cappello sì È il cappello È piratesco Anna È il cappello dell'ombrico oceanico È un pirata senza cappello? Non esiste eh Lavorerò per avere il cappello del Costa 13 mila Le scelta domande È tantissimo Ma quanti sono? Questa signora è Whitney Che vende le armi Non ci interessa Eh Raga io mi ricordo Che c'era anche la gilda del pescatore O sbaglio? Ma mi sa O se pesca così No Ma forse si pescava come te pare Amore Ma sei una fuente Stai su due cappella Ma che bella Ma che hai visto? Ma che hai visto? Non c'è che non puoi avere quello? Guarda No Un animale domestico Cos'è questo? Controlla Che devo controllare? Leggi l'etichetta Questa è la tintura Volto nuovo di Olivia Una pozione magica Che cambierà il tuo aspetto E il tuo corpo Eh si scioppa No Non si fa In che senso Parla con i dati Quello è il negozio della sciopatrice Puoi cambiarti totalmente Sì Edoardo Questo serve a strepti Fammi vedere le cose Ah E lo shop ragazzi Eh te l'ho detto No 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 Ragazzi Shop Quella è la pirata vera Usciamo usciamo Che ci vuole trovare Questo è un pirata Sul serio Tutti parlano Tutti mi parlano nelle orecchie Non mi parlate nelle orecchie Maledetti Poi mi sbigliano Ti confondiamo poi Travis No no Sono quelli del gioco E mi parlano Ma i fatici Aspetta Dov'è la signora Misteriosa Allora le missioni Che è questa qua Questa qua fa le missioni Delle casse Mi pare Dove sei No io volevo la missione Della signora Terribile Io voglio fare questo Dell'ordine delle anime Raga Mi piace di più Ah ma per stare gli scheletri Ok Pestare gli scheletri Ci piace Ok Oddio Dunque Quelli sono dei duri Dunque vediamo un po' Il combattimento Con una ciurma Degna di nota Della Night Monkey Andiamo a Ciurmarli Questi qua Mi piace Compro Dai Ho i soldi giusti Ecco qua Ma una per volta Ok perfetto Se vuoi posso comprare una Che io così dopo Non dobbiamo tornare qua Ah Anche Oppure ne prendo una Anche dagli altri Così facciamo un botto Di missioni Puoi prendere altre due Se non ce ne hai già Oh Dice Alla ricerca del sapere Nascosto nel teschio Chi spara Nel teschio Nelle osta Durando sussurri Segreti Protetti dal nemico Nella leggenda Per aver protetto Blah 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 Look out point Dobbiamo andare Giusto Che posto è Esatto Dobbiamo andare a passeccare Vedi Look out point Ok Qua c'è scritto Look out point Ora cerchiamo qui Look out Eccolo qui Qua Oh meno male Dobbiamo andare qui A look out point Perfetto Dunque uno mi deve fare Da Navigatore Navigatore Perfetto Allora Dunque Ok Vediamo un po' Il vento soffia contrario Quindi per il momento Allora ti devo dire Che dobbiamo girare Già verso sinistra Ok Anna devi fare Il capitano Della nave Sì Anna È il tuo corpo Da con questo Dobbiamo girare Verso sinistra Ok perfetto Quindi Innanzitutto Tirate sull'ancora Poi Ok Senza le vele Fai tranquilla Anna Non so come si fa Ok Vai Dismi quando Mi dovete dire Abbiamo fatto Abbiamo fatto Ora Perfetto Io inizio a girare La nave Ok Ok Non gira Sta girando piano piano Ok Gira Tiratemi giù una vela Quella davanti Ok Faccio io Ok Da poco dovrei addrizzarti Te lo dico io Quando Ancora sei verso sinistra Ok Ok Inizia a raddrizzare Ancora ancora No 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 Adesso inizia a raddrizzare Ma poco Ancora verso sinistra Ok Ancora verso sinistra Ok No Sinistra Sinistra Ancora Eh Alex è esperto Raddrizza Raddrizza Ok raddrizzo Tiratemi giù la vela grossa Forza veloci Faccio subito La vela Forza Giù Siamo alle velie col vento Anche pa che cerchi Se sceltano nella nave Devo correggere un po' No no va bene così Perfetto Sicuro Ho già avanti il mare E quella è l'avanti Eh già siamo arrivati Ma come siamo già arrivati Ma siamo appena partiti Eh ma perché è vicinissima Ma quella là Sì sì Ok Adesso un po' lino a destra Leggermente Aspetta Vado Oddio Ma laggiù c'è una roba stranissima Che si vede La morte si chiama quella cosa là Oh mio dio Ok Vado un po' verso destra Ok Anna calma però Perché se no ci schiantiamo di brutto Non si preoccupare Oh Sono capace a fare le cose Lo so lo so Ok Io mi sono schiantata È che stiamo arrivando No no la grande Iniziamo a tirare sulla vela grossa Tiriamo sulla vela grossa Ah faccio subito Vai Ok Bene Dunque adesso Dimmi quando è levare l'ancora eh No no ancora no Mi giro Giro tutto Giro tutto Giro tutto Ok Moriremo No Tira su l'altra vela Sai che siete dei pirati Faccio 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 Veloce Ok Dai Mi vedi Vai Sì L'ho gettata Bravo L'ho gettata Ok Ok perfetto Top Ci siamo signori Ottimo parcheggio Ok Adesso Cannoniamo Schiantata Entro nel cannone Qui Qui Ma che bello Ragazzi ci sono serpenti Dimmi per favore Eh sicuro ci sono anche gli scheletri di serpenti Non gli dite così poverina Ci sono serpenti La sto preparato Non ci sono serpenti Vai No devo capire Come la torcia Aspetta Al tesoro lo vedi qualcuno Palle di cannone Vermi Questi ci servono per pescare Vuoi un verme? Sì Ti piace? Mangialo Che schifo Mangiare no Mangiare verme Mangiare no Cosa hai tu? Fai vedere Ho questa La lanterna Il cliente è di qua Anna Ah ok Non l'ho preso ovviamente Ok Sembra un'isola pacifica Comunque Porsellino Ma che bello Porsellino Uh Bello È una cosa magica Sbrilluccicava Raccoglio Raccoglio Ma che bello Prova ad utilizzarlo Oddio No no mi sa che fa roba Mi sa che fa roba Anna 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 Bellissimo Ok raga Dunque Ma è stupendo Qui che dobbiamo fare Ma dove è il nemico? Aspetta adesso lo capisco Aspettate Questa faceva così Ma sei sicura sia quella del nemico Questa? Era look out point Eh vediamo Ok Guarda Raga non posso mollare Ok A vedere Conoscenza Bla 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 Eh sì in teoria No Non ci sono altri indizi Ah sì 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 Cercatelo Dovete uccidere gli scheletri di base E dopo un po' arriva Mi sa Non mi molla sto trezzo comunque Vedi il fucilino in mano Non posso Eh oh te lo devi tenere Mi sa Oh no ma non posso usare Magari si può lanciare Eh vabbè andiamo in giro Non vedo un cavolo raga Più che altro Aspetta che ti costa cercando Come si toglie Io intanto cerco Un modo ci sarà sicuramente Vediamo Scheletri Scheletri Comix forse Ah grazie a Dio Ok Meno male Grazie mille Ma dove sei andata Sono andata qui Sto cercando i nemici Ma mia che paura Non dividiamoci Sento qualcosa Sì Anch'io Sento la morte Io sono morta Come Sì una nave fantasma Mi ha attaccato È arrivato il scheletro Sì è andata sulla nave fantasma È un bel cazzo Una nave fantasma Mentre vi raggiungeva E mi ha massacrato Ti muovono le foglie là Aspetta Si vede un cavolo Dietro qui Sì qua Facciamo così Io tengo la lampa Faccio luce per tutti Sacchetto di munizioni Grazie Ok Faccio luce L'altri Li sento Cos'è questo rumore Lo sono fatto Sono gigantesi Oh pezzo di schifoso Anche dietro Anche dietro Anna Oh comunque sono tipo Tre ondate o quattro Attenzione Un po' di luce te la faccio Sì sì grazie Però ragazze Sacchetti di munizioni Ma non ho capito C'è un tesoro Per uscire al cavo Sì scheletro Oh Esce il teschio Esce il teschio del cavo Dopo Ah Che male Io ho perso metà vita Che male Che male Che male Che male Anna Ando a fuoco Mangiate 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 Mangio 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 Veloce Ho stato ruggendo il sole Ma non morire Ma questo qui Il pezzo di schifoso Ma questo è un capitano Un capitano Coppalo Ho portato i capitani Fantasma Che sono fatti Ok andato Abbiamo lo scheletro Abbiamo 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 Prendiamo lo scheletro Yeee Prendiamo anche lo scheletro Son tentata Ragà Noi ci vediamo domani Fate buonanotte Buoni sogni E a domani Ciao